Buonasera a tutti ragazzi, tempo oggi davvero bello, diciamo che oggi si sta fresco, quindi buon sabato a tutti ragazzi, quindi la giornata oggi è stata molto gradevole, domani dicono che piove, speriamo proprio di no, anche perché dalle previsioni sembra che debba piovere domani pomeriggio forse, quindi al nord incomincerà di prima mattina, ma qui forse arriverà nel pomeriggio o in serata, quindi speriamo che questa perturbazione vada via, quindi me lo auguro veramente, quindi speriamo che sia una bella giornata e che almeno ci siano meno contagiati di oggi, quindi oggi ancora la situazione è un po' così un po' drammatica, però speriamo che domani sia molto migliore. Quindi vediamo se si collega qualcuno. Oggi è sabato, quindi tutti quanti hanno da fare. Quindi aspetteremo un pochino per vedere se arriva qualcuno. E se no, se ne parlerà un'altra volta, ragazzi. Quindi può darsi che registrerò qualche cosa di buono nel cielo. A volte capita, a volte no. Anche se più le volte che non registro nulla che le volte che semmai riesco a beccare qualcosina. Quindi poi proviamo un po' se riusciamo a registrare qualcosa di insolito. Ma voglio provare se riesco a fare una diretta tutta la notte come facevo prima. Voglio vedere se riesco nella notte a beccare qualche cosa di insolito, diciamo così, ma vediamo se entra qualcuno. Quindi oggi è sabato, immagino che tutti abbiano da fare, quindi è anche normale, ma comunque siamo qui. Quando qualcuno si collegherà staremo vicino al computer, quindi aspetteremo. Tanto il cellulare è bello carico carico, quindi oggi tutti da fare hanno, quindi rimarremo il cellulare in questa posizione. Vediamo se mai se riusciamo a registrare qualche asteroide pure noi, quindi faremo una cosa di soldi come è successo in Messico, dove gli abitanti hanno visto cadere un meteorite e l'hanno venduto per un sacco di soldini. A me non capita, no? Così me lo vendo pure io.
Stasera nessuno vuole parlare, ragazzi, tutti muti muti siamo. Stasera tutti zitti zitti zitti. Ho fatto la live silenziosa. Vabbè, registreremo un po' l'ambiente circostante, quindi speriamo di beccare almeno qualcuno, almeno sarà servito qualche cosina. Buonasera, tutto bene? No, stasera qua fa caldino un po', la verità. Oggi è stata una bella giornata, veramente, quindi stasera si sta bene. Domani dicono che arriverà un po' di maltempo in Campania al massimo, quindi speriamo proprio di no, anche perché sarebbe nel pomeriggio, nella serata, diciamo così. Così il tempo più o meno non fa né caldo né freddo, si sta bene. Quindi stasera cosa hai mangiato di buono? Dai, verdure, verdure, broccoletti, cavolfiori. No, io stasera ho mangiato un macinato di pollo con patate e carote, quindi perché domani è domenica vorrei mangiare qualcosa di più sostanzioso, di la verità propria. Però voglio vedere perché comunque è vero che sto mangiando pane e pasta, però sempre poco. Però ti devo dire la verità, grazie il dolore. Ancora devi mangiare, mangi sempre tardi, grazie. Il dolore sono 3-4 giorni che è molto molto diminuito, quindi speriamo che continua così. Quindi ho introdotto pane e pasta e sembra che il dolore al colon si sia dimezzato di molto, quindi verdure non posso mangiarle. Quindi sto facendo il primo a mezzogiorno, grazie al secondo la sera, quindi mi sto mantenendo, diciamo, un pochino a finale. Oggi ho fatto 80 grammi di pasta e poi stasera ho mangiato macinato di pollo con patate e carote, quindi non è che sto proprio mangiando chissà che, però mi mantengo abbastanza. Però sto cercando di fare proprio questo qui, quindi la mattina la verità prendo solo il caffè, a metà mattinata un frutto, poi mangio alle 13, poi alle 8 la sera mangio comunque, perché non voglio fare troppo tardi, perché io vado a dormire già tardi, quindi mo ho mangiato alle 8, ho terminato alle 8 e un quarto, alle 8 e 20, va? Quindi fino alle 2 ho voglia che ho digerito. Poi ho mangiato senza pane, quindi ho mangiato solo diciamo questo macinato di pollo con patate e carote. Quindi sempre carne bianca al finale. Sì, sì, guarda, il dolore non dico che non c'è, però a confronto a prima è molto molto ridotto. Quindi diciamo siamo sulla struttura, tante cose, quindi veramente ho fatto quasi di tutto per farmi passare questo dolore. Quindi sono andata anche al santuario dell'Avvocatella dove ho comprato l'olio santo benedetto che diciamo si mette sugli infermi, quindi da mettere sulla parte dove ti fa male. Quindi ho fatto davvero tutto per farmi passare questo dolore. Quindi la domenica avevo promesso che se uscivano tutti gli esami bene sarei andato a messa e lo sto facendo, quindi diciamo mezzo diavoletto, ma quindi diciamo che i fichi d'India sono buoni, sono buoni. Quindi stasera niente pizza. Ciao Gina, buonasera.
Quindi diciamo che un po' tutto, quindi penso che stiamo sistemando la situazione. Come dico io, un po' l'alimentazione, un po' Gesù Cristo, un po' Dio, un po' il dottore e ci stiamo rimettendo un po' il mangiare e ci mettiamo sulla strada buona. Quindi una mano ciascuno, come dico io. Vabbè, ma al finale è sempre come dico, diciamo noi napoletani, ma penso in tutto il mondo, è un Padre eterno, come diciamo noi, è Dio. Quindi se non è arrivato il nostro giorno, non è arrivato. Quindi perlomeno adesso 3-4 giorni ringraziando Dio. Non dico sto al 100% bene, diciamo al 70% sto bene. Quindi il peso sono diminuito un altro chilo, quindi ho perso 17 kg fino a mo'. Ah, è la disgrazia e non mi piace. Quindi in grasso un chilo diminuisco, quindi una cosa devo fare. Però spero di diminuire. E stasera che cosa hai intenzione? Stasera cosa hai intenzione di ingurgitare, diciamo, di mangiare? Io domani la verità non so proprio che mangiare, la verità. Anche per, giustamente per un fatto di salute pure, quindi devo limitarmi perlomeno per non far danni. Francesco mi ha detto un piatto che io sto pensando ancora, genovese ai frutti di mare. Quindi sto pensando ancora al nostro amico Francesco che mi ha messo sta cosa in testa. Quindi dopo devo dare un'occhiata a questo piatto genovese ai frutti di mare. Ma già i frutti di mare per me è impossibile perché è colesterolo, quindi io col fegato grasso non è che posso andarci a nozze, però lo sfizio di vedere perlomeno cosa è. Non l'ho mai sentito, l'ho sentito la genovese di carne, ma la genovese di frutti di mare, la conosco. Ho fatto parmigiana di alici, che ne so, qualcosa di strano, che ne so, il polipo a sopersate, cioè a salame. Ma questa qua non l'ho sentita, genovese ai frutti di mare. E ha detto che è anche un piatto che va molto a Napoli, quindi bah, devo controllare dopo un pochino che roba è, quindi che piatto è, anche se sono frutti di mare. Sì, sì, stasera mi sono messo un pigiama, ti giuro, poi me lo sono tolto perché fa caldo, non riesco a stare col pigiama addosso, ma mi va largo tutto, sì, sì. Avevo il giubbotto, quello di 100 grammi, sai, i piumini d'oca, me lo avevo comprato l'anno scorso, non mi si chiudeva, la verità, cioè camminava aperto. Ieri mattina tiravo un vento, ho detto mi metto sto giubbino, anche perché è leggerissimo, però è caldo. Mi credi, si è chiuso da solo, senza sforzo, senza nulla, quindi ho notato proprio la differenza. Salmone è come verdura a piselli. Quindi ho notato proprio la differenza. Già, ma non deve essere attillato, devi starci bello, però adesso mi pare che ci sto troppo bello. E questi pigiami che ho poi alla fine li avevo comprati, ti ricordi che mi volevo fare il ricovero all'ospedale, quindi me li sono presi perché volevo ricoverarmi per vedere sta situazione e poi non l'ho fatto, poi ho fatto tutto privato. E, due pigiami ho comprato, quindi adesso me li trovo per questo inverno, va. Io li avevo comprati per andare, sa, a ricoverarmi una settimana in clinica e avevo comprato due pigiami lì una settimana e farmi tutte coloscopia, gastroscopia e tutto. Eh sì, me l'ha detto Francesco mentre abbiamo fatto una live, quella del Covid. Ha detto che faceva sta genovese ai frutti di mare, ma manco io l'ho sentita, grazie. Boh, dopo controllerò per Svizzera proprio vabbè, a frutti di mare già deve essere. Aspetta, io c'ho un altro cellulare in mano, voglio leggere genovese ai frutti. Questa è la prima volta che io la genovese. Genovese ai frutti di mare. Vediamo che ai frutti di mare, eccolo qua, l'ho trovata. Allora, genovese ai frutti di mare. Quindi andiamo a vedere un po' di cosa si tratta. Allora.
La genovese di mare è la variante della più classica pasta alla genovese. Vabbè, questo era normale, quindi vabbè, vediamo gli ingredienti. Questo primo piatto di mare è molto in voga a Napoli, nei ristoranti. E vabbè, Francesco l'aveva detto. Allora, vediamo che cosa è. Allora, 320 grammi di paccheri, vabbè, 800 grammi di cipolle ramate, mezzo chilo di cozze, mezzo chilo di vongole e 150 grammi di gamberetti, una carota, una costa di sedano, 200 ml di brodo, olio di oliva extravergine e prezzemolo. Quindi diciamo che è un po' una bombetta. Allora, come fare la genovese di mare? Allora, fate rosolare in padella con l'olio e un po' di sale. Fate stupare le cipolle con coperchio aggiungendo un brodo, un caldo un po' alla volta. Ciao, incoronata. Che ne so, Francesco mi ha detto questo, poi questa genovese ha i frutti di mare, quindi sto leggendo che diavolo è, non lo so. Quindi fate questo trito di soffritto, poi fate le cipolle. Ciao, incoronata. Quindi fate, pulite bene i frutti di mare e fate riaprire una padella, quindi scaldate i frutti di mare. Sgusciate i frutti di mare lasciando la mangiata da parte con le conchiglie per decorazione e tenete da parte il liquido di cottura filtrato. Aggiungete ora i frutti di mare e i gamberetti, quindi va inserito tutta questa roba nella cipolla. Quindi poi si mettono i paccheri, quindi si mette il brodo e si fa tirare, quindi è una bomba ragazzi. Comunque ho capito com'è, è facilissimo, pensavo un po' più difficile, guarda. In effetti è a base di come la genovese aggiungiamo solo i frutti di mare, quindi la procedura più o meno è la stessa. Quindi olio extravergine. Az, domani ti vuoi scansare, ancora no? Az. Io non so davvero. Io non so parlare d'amore, mo stai facendo una canzone di Adriano Celentano. Io non so davvero che cucinare domani. No, no, ti dico la verità, io non ho comprato il corredino, guarda, io. Non ho comprato il corredino, guarda, io sinceramente, vedi, avevo comprato questo qui, però solo che. No, ancora no, ho detto così che avevo intenzione di ricoverarmi e non l'ho fatto più. Avevo comprato i pigiami, ho detto vabbè, così ce li ho e vado in ospedale per quanto riguarda quel dolore. Poi non ci sono andato più e i pigiami ce li ho, quindi sono rimasti i pigiami, quindi ho detto li sfrutto, poi non riesco a tenerlo addosso, la verità. Ancora no, quindi se stavo in ospedale allora dovevo tenerlo, però a casa l'ho messo, mi sento tutto di fuoco, che ne so, non lo sopporto. Quindi perlomeno non riesco in casa a tenerlo ancora, quindi fa ancora caldo. Quindi ne ho due così, quindi era se andavo in ospedale, quindi adesso li sfrutto ma che fa più freddo, ma per il momento non credo tanto, quindi l'ho provato la verità, ma sinceramente proprio fa caldo proprio. Mi pare che questo cosa addosso mi sembra di impazzire. Che poi al finale non è neanche pesante. No, guarda, al finale, in effetti, guarda, in effetti mi sta bene, però vedi, mi va molto largo qua, guarda. È diciamo un po' larguccio più o meno. Non lo so, Avvocatello ogni tanto scompare, compare, come vedi le maniche, guarda, sono molto molto larghe, quindi vedi, mi va proprio, diciamo, un po' largo, va, però il pigiama così va bene.
Solo che la verità, più di 10 minuti addosso non riesco proprio a tenerlo. Mi sento che come ce l'ho per 10 minuti mi sento di fuoco, non lo so. Abituato? Sì, sì, no, sto bene con questo pigiama, mi va un po' largo, sì. Però sinceramente per il momento non riesco in corona la verità. Fa caldo. Non dico che, però secondo me questo a me va bene dicembre, gennaio e febbraio. Quindi mo sinceramente non ci riesco proprio. Sì, sì, ma io l'ho detto, io sono stato i primi 5-6 minuti, stavo solo io a parlare, mi sono messo vicino al computer, poi è entrata Grazia e ho incominciato a parlare un pochino, ho detto oggi è sabato, stanno tutti di festa, quindi ho detto, ma aspettiamo un po', ho detto male che va, registro qualcosa di strano, quindi... E grazie, tu che vuoi cucinare domani? Qualche idea, dai, così può darsi che mi frulla qualche bella idea in testa. Oh, è di cotone, grazie, non è di lana, perché di lana non riuscirei neanche in inverno, la verità, eh. No, no, pure io sto a casa, non vado da nessuna parte. Mia mamma voleva andare da mio fratello, solo che sai che cos'è? Che dopo mangiato, la verità, incoronati, viene sempre quella cosa di voler andare sul letto a vedere un film, di rilassarti. Quindi se vai a casa di uno poi non ti puoi rilassare, non ti puoi appoggiare. Mi scoccio, la verità. In serata ti puoi fare anche la camminata, anche perché qua stiamo in città, quindi scendi, però domani è domenica e qui è un casino proprio. Quindi il sabato, sabato e domenica qua è un casino a Salerno. Anche se adesso con sta cosa... Sì, sì, grazie, l'ho comprato quando avevo un peso diverso, perciò mi va largo, mo. L'ho comprato all'inizio proprio quando ho fatto la richiesta per andare a fare la visita, quindi l'ho comprato, mo ti dico io, a maggio, giugno, luglio, agosto, settembre, ottobre, 5 mesi fa. Quindi adesso mi va largo proprio. Però, diciamo, può andare perché comunque il pigiama deve essere un po' larguccio. Secondo me, quando l'ho misurato andava un po' giusto giusto, come dico io. Adesso invece sto bene. Anche il lato di sotto è largo, quindi sto a posto. Vabbè, lo userò perché io a finale, ripeto, in inverno non uso. No, la signora Grazia pure non è che esce più di tanto, la signora esce solo per fare qualche servizio, qualche guaio. O dal dentista, come dice lei, o dal dottore, o dal neuropatico. No, ma poi a me non è il fatto di uscire, sai perché? A volte io quando dico no, ciao Efrasia, buon sabato pure a te, qua stiamo sempre in città, capisci? Quindi per noi scendere è una cosa proprio normale, quindi scendi, ci sta sempre gente, stiamo in città, quindi non è che sto in un paese, allora tu devi andare, io già se scendo giù è pieno di gente qua, quindi è diverso. Poi la città principale, cioè Salerno città, è solo 4 km da casa mia, quindi io 2 minuti sto in pieno centro, quindi il mare, la spiaggia, per me sono cose che io vedo tutti i giorni, quindi che ne so, semmai io come quando stavo a Milano, a Torino, qualcuno diceva il mare, il mare, il mare, ma io il mare lo vedo tutti i giorni, lo vedo, quindi per me è una cosa normalissima, guardare la spiaggia, il mare, la costiera amalfitana. Quindi diciamo che noi desideriamo un po' più la montagna. Noi di Salerno perlomeno qualche volta diciamo andiamo ad Avellino, andiamo sulla montagna, andiamo sul Terminio. Quindi la cosa di andare lì. No, la signora Grazia Maria mi sembra che sia, non lo so, Grazia si è separata, non lo so. Non mi ricordo neanche io, mo. No, so che non è sposata la signora, o non lo so se lo era, eh. Se aveva un compagno, mi sembra. Non mi ricordo, poi non è che... Però sembra che stia solo a lei, quindi... No, lo vedi, avevo detto bene.
Vabbè, la signora Grazia poi incoronà. Ah, stasera ha deciso di farmi cazzi. Allora facciamo un gioco, dai. Secondo te, in Corona, che lavoro fa Grazia? Dai, dimmi. Proviamo a indovinare un po', dai. Secondo te, che lavoro faceva? Va, diciamo così, faceva. Vai, prova a indovinare, dai. Così giusto per perdere un po' di tempo, va. Io lo... a comune? No. A comune no. A comune sta quell'Atta Grazia, quella di Caserta. Questa è Grazia siciliana, non è quella di Caserta. Questa qui è quella siciliana. Dopo l'ultima esperienza clausura. E vabbè, dai, dovevo dire poi, voi dite dopo l'ultima esperienza andata male. E che dovevo fare io dopo 20 anni allora? Infermiera, barista, spacciatrice. No, acqua, ancora un'acqua. Stai un po' lontano. Spacciatrice, dai. Dai, acqua ancora no. Qualcosa di più... Una nave da crociera immensa. Ancora che vanno camminando. Ancora no, stai molto molto lontano. Comunque, diciamo che lavora, ti do un aiutino. Ci sei andata pure tu. Ci sei andata pure tu. Ci è andata pure Eufrasia e ci sono andato pure io. Il mestiere che fa la signora ci siamo andati, ci vanno tutti, ci devono andare. Allora, il mestiere della signora Grazia siciliana. Ci siamo andati tutti, guarda, è facilissimo proprio. Stavolta vi ha proprio aiutato al massimo. Ci sono andato io, ci sei andato tu, c'è andata la signora Francia, ci vanno tutti. Becchina, che andiamo a morire tutti? E dai, ancora una becchina, che siamo morti e te e la signora Francia. Ci siamo andati, non è che ci andremo. È facile, ancora una becchina, ya. Allora, ci sei andata tu, ci sono andato io, ci è andato Grazia, ci è andato Avvocatello, a fruttivendere. E frase, ma andiamo tutti quanti dalla fruttivendola. Non è da mangiare, quindi già vi do un altro aiuto, non è roba alimentare. Quindi, questa la frutta non la compra, quindi verdura e frutta non la compra, quindi lasciamo stare lei. E non becco. Allora, dove si fa la cultura? La cultura dove si fa? No, dottore, no, no. La cultura, più o meno, che cosa, chi la insegna la cultura? Ya, questa è come se, te l'ho detto proprio, ya. Ya, Francia, dici tu, che cos'è il mestiere di Grazia siciliana? Ci siamo andati tutti. Insegnante, brava, vedi, ancora no. Ci siamo arrivati. Insegnante, sì. Te l'ho detto, ci siamo andati tutti. Oh, professore. Grazie, ma poi mi sa che poi sono... L'ho detto prima io, sì, sì, l'hai detto prima tu, incoronata, sì, sì. Quindi ha vinto incoronata, hai fatto tardi, fra. Sta a posto, frate. Stavo guardando la genovese, poco fa ho fatto la diretta della genovese. Ciao, snello. Ma qua snello, fra. Io... Oh, io sto bello cicciottello, tu mi chiami snello. Secondo te ti sembro uno snello, dai? No. E se io sono snello? Abbiamo visto, Franci, la genovese ai frutti di mare.
e abbiamo fatto la ricetta. Abbiamo fatto la ricetta direttamente online, l'ho data, quindi ho fatto la scuola, la scuola di genovese e frutti di mare. Ce l'ho ancora qui, quindi eccolo qua. Vediamo se ci troviamo, fra. Perlomeno per gli ingredienti, eh. Allora, come fare la genovese ai frutti di mare? Ecco qua, allora, gli ingredienti, vediamo se si trovano. È un piatto tipico di Napoli, sta scritto allora, paccheri, cipolle ramate, cozze, vongole, gambereto, olio extravergine di oliva, prezzemolo. Sì, l'ho letta, Franci, 800 grammi di cipolle ramate. Quindi domani è festa a casa tua con l'odore di cipolle in casa. Poi mezzo chilo di cozze, mi dice, mezzo chilo di vongole e poi i gamberetti. Quindi una carota, sedano, 200 millimetri di brodo, olio. Oh, tiene una bella faccia, Francesco, l'ho vista. Scusciate le cozze, le vongole, poi riservate un po' di gusci per abbellimento, giustamente, però qui secondo me il colesterolo francese ci fa l'applauso. Rimane tuo scassa proprio, eh. E che mi mangi rimane? No, no, io pensavo che era più complicata la verità. Mo' stavo dicendo con grazie che cos'è, che cos'è. Ho detto, aspetta, prendo l'altro telefono e vediamo che cosa c'è. E abbiamo visto la ricetta. Lunedì stai a casa, che è successo? La fine del mondo? Io in Corona? È caduto un asteroide sulla Puglia? O vicino alla casa del tuo datore di lavoro? Che cos'è? Festa nazionale lunedì? Che cos'è? Voglio dirmi sto. Franceri, ma solo quello cucini, Francesco, oppure fai qualche altro inguacchiamento, come dico io? O domani ti vuoi scassare solo così? Che intenzioni hai? Fai solo quello oppure altro? Sì, sì, no, ma io perché leggevo alla fine, quindi ho detto forse Francesco. No, hanno messo temporale e col cazzo il lavoro di nuovo sotto l'acqua. Sempre molto gentile e molto educata la signora. No, dico per secondo non fai nulla, fai solo quello, dico, non fai altro. Fai piatto unico, fai. O vuoi fare anche qualche secondo particolare? Sapendo a te, sei capace. Cosa fai di buono domani, oh Frasia? Quindi vediamo la cucina milanese. Ci spostiamo dalla Puglia, Napoli a Milano. Quindi a Milano cosa dite? La Sicilia ancora non ha risposto, la signora siciliana. Avvocatella si è persa nel Friuli Venezia Giulia. Houston, ci sono problemi con Friuli. Abbiamo perso Avvocatella questa sera. Ma forse sarà uscita, non lo so. E vabbè, oggi è sabato, ragazzi, quindi è festa per tutti, quindi è anche normale. Oggi, come diciamo noi, qui è fiesta. Io domani, sinceramente, non so davvero se la devo fare, se non la fare, quindi non so. No, vedremo che succede, rimane. Tanto fino a domani poi la testa deve, come dico io, pariare. Sono tutti quanti scomparsi a finale.
La signora Grazia di Caserta non si sente da un sacco di tempo, chissà che fine avrà fatto, boh. Ah, quindi ancora devi decidere. Allora, salsiccia, alla brace e funghi, ecco perché c'erano scomparsi i messaggi, eccoli qua. Ad Andria e Eufrasia, quindi vai ad Andria, vai. Quindi da Ortanova a Andria. Devo ancora decidere, la signora lunedì festa Eufrasia è qua, quindi cucina bene. È il mio compleanno, sì, è il compleanno di Francesco, giorno 12, quindi il giorno 12 di tutto è Napoli, oh io vado a mangiare la pastarelli, quindi anzi la pastarella, Francesco, qua pastarella, minimo, sfogliatella, babà, sta roba qua, è normale, già che ti trovo fanno spaghetti che vengono, vedi grazie che tu prendi il volo, lascia stare, prenderai il volo come me, voli dalla finestra. Sto guardando sulle notizie da cercare, no? Cercavo qualcosa di interessante. Ho letto, lo sai che il pollo, e ho detto, ma che cos'è? Io ho letto, ho aperto questa pagina e stava scritto, sì, incoronato a parolacce vince l'Oscar, ha voglia. Hanno scritto che il pollo fa bene più della carne rossa, è contro il tumore dell'esofago. Ho detto, "Ah, vedi, io pensavo che non andava bene." Quindi una nuova scoperta scientifica alimentare, quindi ogni volta esce qualche novità. Quindi il pollo non... Però si deve dire anche questo, ci vorrebbe il pollo paesano, come diciamo noi, non quelli di allevamenti che sono pieni di... lunedì patata a go go, frate, e dai, vai. E vabbè, Francesco, ma io direi di anticipare un po' stasera l'evento per lunedì, quindi di fare un aperitivo, va, diciamo così. Quindi stasera un aperitivo, poi lunedì fai la, la cena, il pranzo, va. Lunedì patate a go-go, vabbè, ma anticipa i tempi, no, fra? Stasera fai un aperitivo. Oggi ho detto una cosa al lavoro che mi sono meravigliata da solo e tutta a ridere. Vedi che parolacci che ritta. Ci sono le pischelle in giro, az. Allora, Franci, oh, sentimi bene. Dai 20 euro ciascuno. Dici a papà vai alla lungomare a prendere un gelato col fidanzato, con qualcuno. Dai 20 euro ciascuno. Dice ragazze andate a papà, oggi è sabato, andate a divertirvi. Quindi pisellone come fa quello. Quindi questa è la tecnica, fra. Prendi 20 euro ciascuno. Dice chiama il ragazzo, fatti venire a prendere. La più piccolina, giustamente, dici esci con tua sorella così la fai compagnia. Abbiamo organizzato tutto, fra. Che testa, che abbiamo proprio. È l'unica soluzione, fra. No, la signora incoronata ha detto sta cosa che si è meravigliata da sola. Ma chissà che cazzo è detto. Sì, grazie, lo sto dicendo, dovrebbe essere un pollo di quelli lì di una volta. Tra poco facevo la festa. Ah, addirittura. Quindi diciamo che oggi hai fatto una colonscopia incoronata per non essere volgare, va? Quindi diciamo che ti sei superata. Ho detto che qualcuno aveva... l'aveva dimenticato là, guarda caso. Povere ragazze, le scandalizzi a quelle povere donne là dentro, incoronate. Questa è la prima volta che sento una cosa così, la verità è pure di...
Zozzerie non lette, Vi comunico che qui la famiglia è aumentata. Aspetti, grazie, che ne so. Aspetti. Cercasi Fafò e Grazia, Francesco, ma qua si stanno dando da fare. Secondo me Fafò sarà deceduto. Sì, sì, ti sei superato in corona, sì, sì. Non ho mai letto una cosa così. Ho letto di peggio, ma questa qua no, però, eh. Diciamo che quando stava la signora si leggeva molto, molto, molto di più, però questa qua non l'aveva detto ancora, eh. Quindi vedi, hai superato la signora. Sì, sì, la signora mi ricordo tutte le frasi che mi scriveva sul cellulare, era tipo X, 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 10.000 X. Attenzione ragazzi, Alfonso è rimasto sotto la patata, è morto, muerto. Ragazzi, ma qua a Napoli, anzi a Napoli, qua in Campania, in napoletano si dice Alfonso e io dopo fotte è rimasto fottuto, quindi la traduzione poi fatevela la stessa voi, ma è facilissima comunque. Quindi è andato per... è rimasto... oh no, Francesco, detto napoletanamente io dopo fotte è rimasto fottuto, è bello concreto proprio. Vabbè, ma guarda, quello è capace pure che ci sta sentendo, comunque, non pensate che la signora non ci vede, quello ci vede come, quindi non pensate che si è fatta la cartella, va, esagerato, Francesco. No, veramente, è preoccupante, perché pure entrare un minuto, 2 minuti, e dice ragazzi è tutto a posto, sto bene, mi fa preoccupare. Subito incornare, ciao Anna. Sì, ma comunque ragazzi ci segue tutte le sere, quindi sta in disparte, con attenzione, quindi sa che se scrive parolacce viene bloccata, quindi si limita più o meno a sentire. Ma guarda, io ho detto pure, mo ieri è entrato uno, ho detto guarda, a me l'importante è che non bisticci con nessuno, può essere lei o non può essere lei. Al cane, ai gatti, a un merlo si è aggiunta una ranocchietta. Ed ha pigliato, grazie, mo la ranocchietta. Anna, dove sei? Ci manchi da morire. Secondo me l'avevo beccata, francese, perché nei commenti quelli che io devo prima guardare, no? Ci stava un commento di un certo Salvatore, poi non mi ricordo il cognome, stava scritto così comunque, me lo ricordo. No, non l'ho letto, che frase, sai perché? Perché i messaggi qua io non li sto leggendo adesso sul cellulare l'altro. Ho letto fino a un certo punto. Tu hai detto che eri insicura ancora, devo ancora decidere. Quindi hai letto, io questo ho letto, che tu devi ancora decidere. Avevo letto, Francesco, che questo Salvatore, che poi ho bloccato poi, ha detto non lo stare a sentire a Francesco, senti, oh. No, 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 il cellulare che questo qua non riuscivo a... Non leggo i messaggi su questo che sto facendo, leggo i messaggi da quest'altra parte, l'altro cellulare. Stava scritto, non lo pensare a quel Francesco Nastri, quello ce l'ha con te, non ti vuole bene. E ho detto, bah, ma questo... E allora non è che sono io, ragazzi, perché io con l'altro cellulare, guardate, io leggo i vostri commenti, eccolo qua, vedete? Io leggo i vostri commenti su quest'altro cellulare, come potete vedere, vedi? Nel mio stesso video, vedi? Quindi su questo che faccio la diretta riesco a parlare, a fare, diciamo, di video, vedi? Però non riesco a leggere i commenti. Però sì, era lei comunque, ha detto è geloso.
Ste cose, cioè, ma che cazzo è sta cosa, ho detto. Comunque l'ho bloccato. Ma era zero iscritti, poi si era iscritta su YouTube da poco tempo che io posso controllare, quindi era un account di quelli che fanno subito. La signora sempre molto romantica, la signora incoronata. Ada Zocco. Secondo me con la signora incoronata mi piacerebbe andare a Roma con la signora incoronata. Secondo me a Francesco, io tu incoronata a Roma alla parolaccia, secondo me ci cacciano fuori, sono convinto. Quelli, pensa che tu come entri, ho visto un video di certi amici che sono andati alla parolaccia da Cencio, ma lì secondo me moriamo con incoronata, perché quelli come entrano ti fanno la canzoncina. Sì, sì, io ho visto il video che sono entrate quattro ragazze, era un video amatoriale. Benvenuti a sti puttanoni. Quindi Franci proprio hanno iniziato bello proprio pesante. Tu ti immagini se ce lo dicono ancora no? Se lo dicono ancora no, sti quattro cornuti. Io già immagino la scena, no? Sì, ancora no, è quello come ti vedono entrare, dice ne siedi, di zoccolo, per niente ti dicono così. Ci sono stato e così entrarono una volta due signore e quello disse quello con la chitarra, ma questo lo fanno il sabato. Il sabato in effetti fanno sta cosa così. Poi anche su YouTube li vedo molto spesso. Bravo. Loro come vedono qualche donna è arrivata un altro puttanone, vai siediti e magna e fammi presto. È un locale sfizioso, però se sei permaloso lì non devi andare perché lì ti fanno proprio un macello. Sì, Francesco, là se va qualcuno permaloso è meglio lasciare stare perché là ti fanno proprio una merda proprio. A uno è entrato con la moglie una volta, ho visto un video su YouTube, sempre. Ah, è arrivato un cornuto e pure un puttanone, assettate via tutti e due. Proprio una cosa assurda. Ma è comunque è bello andarci alla fine. E si mangia bene poi la cosa, a parte tutte le parolacce che ti buttano, però si mangia bene. Una volta uno sta... perché io poi vado a vedere su YouTube, no? Una signora stava mangiando la salsiccia, stava mangiando, ha detto, vedi come la mangia bene la salsiccia questa, oh, vedi? Ma non lo so, la signora avvocatella si sarà persa nel bosco, non lo so. Quindi non sapremo, la signora è rimasta a grado, in un bosco abbandonato, sarà partito per, come si chiama qui? Lei fa la strega, quindi va qua ad Avellino. Non lo so, sarà scomparso, non lo so. Signora, ho incontrato il lupo. No, allora, secondo me con Incoronata possiamo andare alla parolaccia, ma secondo me se portiamo anche, come si dice, Avvocatella, oh mamma mia, ci dobbiamo bisticciare. Beh, ma ci devo andare, la verità. Ci sono andato una sola volta, poi, ma ci devo andare di sabato perché di sabato fanno più esami. Che capo Catenim, eh? Io mi ci vedo a tutti quanti, io, tu, Incoronata, alla parolaccia a Roma, mamma mia. Con Incoronata andiamo a rinforzati noi. Che la signora Incoronata stiamo coperti, Francesco.
No, comunque è bello andarci, ma a parte gli scherzi, eh. Poi comunque lo fanno di proposito, quindi non è che lo fanno perché sono fatti così. È il loro mestiere, è proprio quello, quindi prenderti a parolacce. Eh sì, se ci vanno gli stranieri per loro non ci provano neanche, quindi però se vedono tipo come noi, napoletano, pugliese e cose, ci fanno proprio, ci massacrano. Pagava, andò, cazzo, tu stai dicendo una 3 ore. Già come sentono parlare napoletano e pugliese o siciliano. Ah sì, tu sei spontaneo, mica lo fai di proposito. Quello per niente dice zucchero a siete, tu grande corno, state zitto. E quello parte in automatica a te, non è che tu lo fai di proposito, eh. Quindi a te ti parte proprio in automatico. No, è stato bello quello. Oggi mi sentivo una cosa dietro la schiena, pare che ve l'hanno messo e, e l'hanno rimasto là. Yeah. Avrei incontrato i sette nani? Non lo so, ragazzi. Signora Avvocatella, dove sta? Si è persa l'avvocatella, quindi non lo so. Ogni tanto scompare, riappare. No, sicuramente, ragazzi, sicuramente sarà uscita, dai. Oggi è sabato. Penso che siamo noi che stiamo a casa, quindi forse sarà uscito con il marito, con i figli, quindi penso normale, quindi non credo che sia la fine del mondo. Siamo noi che stiamo sempre a casa fino a... Fighinotto! Che fighinotto! Ha detto che a me mi censurano sempre il video, però puntualmente, fortunatamente parlo napoletano e quindi non lo capisco. Era un unico grande nano. YouTube, secondo me, quando vede il video che lo elabora, dice: Ma che lingua è? Sta festeggiando, avvocatella, brava! E un saluto alla nostra avvocatella, brava avvocatella. Sta macchina, non so chi sia, però suona, quindi per educazione uno risponde. E vabbè, può darsi pure che sta festeggiando. Oggi è sabato, quindi sabato è santo. Sì, secondo me YouTube quando vanno a vedere i nostri video dice secondo me ma sta banda di scie, ma chi sono? Secondo me questo è quando sentono, vedono il video, no? Questi vedono tutta la cosa, dice ma sta banda di scemi, ah non arrivi. Stiamo a posto, frate. I ragazzi stanno carichi, sto scendendo. Questo insiste. Non ti preoccupare, Francesco, se qua scendiamo esce un bombolone a go-go qua. Basta che scendiamo qua sotto a bomboloni quando ne vuoi. Ti buttano a Prius. Oggi è sabato, oggi è doppio bombolone qua, triplo semmai. Mo si fa mattina qua con i bomboloni. Qua puoi scendere pure alle 2, 3 e mezzogiorno più o meno. Sì, noi siamo quelli delle pantofole, noi siamo i pantofolai. Quindi siamo in pantofole. Siamo i pantofolai, ragazzi, noi. Siamo quelli della pantofola. Sì, sì, c'è la frutteria, sì, sì, ci fa insalata mista, insalata incappucciata, sì, sì, un po' di tutto, diciamo, ci stanno molte frutterie ringraziando l'incappucciata, il virzo, insalata, ma quella che va molto forte è l'incappucciata, l'insalata, va, va.
No, quasi ci svegliano con quella testa, quindi già prima mattina si va dal fruttivendolo e dice mi date una bella insalatina? Ah, allora la signora incoronata, adesso stiamo in diretta, voleva la pomata che tu mi hai mandato a me, che cazzo? E quindi dove la deve comprare sta cazzo di pomata? Ti ricordi la pubblicità che mi hai mandato? Hai dolori articolari? Non ti senti bene? Ti sei tagliato? Usa che cazzo? La signora incoronata vuole sapere perlomeno dove trovarla. Oggi ho preso il Benetrit, allora stai a posto, incoronata, allora pensa a stare bene stasera per sciroppo prima di andare a dormire, stai bene. Quindi a secondigliare. No, no, la signora ha già fatto Penetril, quindi stasera prima di andare a letto a riposarsi, per sciroppo e stiamo a posto. Quindi basta, Franci, non prendiamo troppe medicine, fanno male. Questi secondo me, mo che sentono sto video, secondo me dicono questi non stanno buoni. E vabbè, Penetril funziona, Franci, che vuoi mo? E tu prima non dici secondigliane è lontano. Che capo che tenim, eh? La signora avvocatella dove sarà? Si è persa nel bosco? Corona domani e domenica doppia dose di Penetril. Buono. Sì, sì, fai bene, Corona, sì, sì. L'ultimo bus. E lunedì che succede in Corona lui? Sta comprando la pomata. Domani e domenica doppia dose. E gli altri due chi saranno mai? Sì, ma lunedì fai tripla razione di Penetril, se domani è doppia dose. Questo stavo pensando io, no? Sì, lo so che stai a casa, ma se domani è doppia dose, lunedì è tripla? Guardone, vedi che adesso ne siamo a 8, a me porta 8 ragazzi, eh. Quindi gli altri 4 chi saranno mai? Ah, se vai a lavorare me lo prendo, sì, sì, scusami, non avevo afferrato il concetto. Signori guardoni cari, quindi uscite fuori e presentatevi perlomeno così sappiamo chi siete, da dove venite, se siete alieni. Uscite fuori. Quindi ultimo appello ragazzi, chiunque avesse visto la signora avvocatella può contattarci al 004003. Non vogliono uscire gli altri uomini, tanto hanno coperto gli altri, come si dice, Franci, guardoni. Riusciranno i nostri amici a sapere chi sono dall'altra parte? Non lo so. Adesso siamo a 8 ragazzi. Anna, dai, esci, t'ha già visto? T'ha già visto? No, no, grazie, non la vendono su internet, no, no. Che capo che tenim, proprio una capa vuoto a perdere noi proprio. Secondo me, se faremo una mangiata tutti insieme, secondo me proprio ci ricoverano tutti quanti direttamente, proprio dici ricovero, vai. L'artiglio del diavolo con arnica, sì, questa è brucia proprio, l'ho provata una sola volta, brucia proprio. Chiedi al tuo farmacista, fai bene, grazie. Ancora, pure io una volta a mio nipote ho detto, Franci, ho detto vai, tecco di 5 euro, va a pigliare 5 euro di tozzo a banco. È andato veramente, Franci, eh?
Zio Peppe. Incoronata, ma dai, tutto il giorno chinata a 90 gradi. L'hanno messo, non l'hanno tolta, adesso brucia. Dai, incorona pure tu, ya. E proprio quanto... vuoi essere proprio che uno deve parlare per forza. Sì, i quattro dell'Apocalisse, qua. Dai, è incorona, brucia. Tutta la giornata non hai detto nulla, ma brucia. È proprio che vuoi sentire, allora. E mi meraviglio di te incoronata, dai. E non si può. Ma che capo, eh. C'hanno cacciato fuori. Secondo me ci prendono a lavorare a loro. Dice, state al nostro posto. Mettetevi qua e non muovetevi, fan. Ti immagini? Togli che bruci, ah. No, a noi ci danno proprio scandalo a noi. Secondo me, mo che guardano sto video qua, dice, questi proprio stanno impazziti proprio. Basta che pagano. E vabbè, ma scusa, fai come quelli in corona, tanto per metterlo, poi lo togliamo. Ma pure tu, supposta per te. Sì, sì, stanno guardando supposta per te, forse. Forse oggi è sabato, sì, ma stanno con le lacrime tutti quanti a piangere. Sì, tieni ragione, oggi è supposta per te, sì, sì. Mi ero dimenticato che abbiamo incominciato. Mo sta chi piange, chi prende il fazzoletto, chi piange di qua. Sto pensando alla signora incoronata, brucia. Vabbè, ma è tutto in corona là, è tutto organizzato, tutti quanti attori su. Da quanti anni non lo vedo? Una volta ho visto, stavo guardando così per sfizio. Un signore voleva ritrovare la sua ex da piccolino. Questa aveva 90 anni. È normale che cazzo non si ricorda. Come fai a ricordarti di una fidanzatina di 12 anni e ora ne hai 90? Pazzesco proprio. Ma secondo me fanno tutto apposta. Sì, secondo me non riusciamo a mangiare, secondo me, botto di ridere. No, a me quella là, Barbara proprio mi mette l'ansia a me quella. E lei le malattie, tutto il resto mi fa venire l'ansia, mi fa venire. Ma io dico una cosa, se cade una forchetta a terra, chi si cala a terra, ragazzi? Io non mi abbasso, eh. Non lo so, non mi fido. Se cade una forchetta a terra, io non mi abbasso, diciamo, eh. Oh no, Franci, fidarsi è bene, ma non fidarsi qua è meglio. Qua se cade una forchetta a terra rimane, ragazzi, meglio che lo diciamo adesso. Io. Vabbè, francesi, sono tutte femmine, sì, ma si stanno pure i maschi, non mi conviene. Bip, bip. Fra, io ti aiuto. Nicolò, io capisco la tua passione per abbassarti ogni momento, però la stai prendendo proprio sul serio sta cosa. Vabbè, la signora incoronata non lo fa perché lo fa apposta, lo fa perché è abituata. Quindi è diverso. No, ma come ti permetti, incoronò? Ma che mica avevamo capito una cosa così. La Russo mi sta sulla punta della lingua, lo so che volevi dire così, dai.
Non ti preoccupare, ancora no. Avevamo capito. Non siamo malpensanti noi. La signora avvocatella si è persa, ragazzi. Per Francesco ne vale che la pena. Ah, già sì, perché io avevo detto che quello è brizzolato. Sì, sì. No, no, grazie, non dico che sono attori, sono, secondo me è organizzato, quello, non dico che sono attori attori, io dico che sono persone che vengono selezionate appositamente e poi devi dire così, devi dire così. Secondo voi è meglio un giorno da leone che 100 da pecora? E vabbè, fra, se sono 100 da pecora, tanto vale fare 100 da pecora, fratello caro, no? Se sono 100 da pecora, io preferisco più 100 da... non da pecora, quindi di pecore, che uno da leone. Sempre, sempre sti malintesi, eh. Ragazzi, tutto a posto, sì, fra. Tutto a pista. Vabbè, 100 giorni di pecorelle si può fare, Franci, fai gli ultimi 100, le ultime 100 botte. Tutto a posto. Fai un giorno da leone e poi puff, è finito. È meglio 100 giorni di festa. Ma no, Franci, non in quel senso, no. A pecora, quindi tu hai sbagliato a interpretare la mia parola, quindi non da pecora, ma 100 giorni di pecore. Preferisco fare 100 giorni di pecore, ma non io a pecora, fra, il contrario, eh. Quindi sempre malpensante, fra. Io secondo... Dai, però stasera ci voleva avvocatelle, proprio quando andiamo al di fuori non ci sta. La signora avvocatella è desiderata in segreteria, ho capito, la signora, secondo me la signora avvocatella ha detto bene fra starà festeggiando, quindi un augurio alla nostra cara compagna amica che sta dando prova del sabato sera. Quindi anche noi dopo questa diretta, ragazzi, andremo ai lavori forzati, quindi faremo uno sforzo. Mi dispiace per il mio amico Francesco, che dovrà stare purtroppo legato, ma io invece posso fare il diavoletto, quindi non ho impedimenti, diciamo così, ma quindi non ti preoccupare, me la vedo tutto io, non ti preoccupare. Solidarietà a te. Faccio un sacrificio pure per te, fratello caro. Che capo che teniamo. Facciamo i bravi, e mi ha cominciato a fare tempo, ne finimmo a fare i bravi, Francesco. No, stasera dai, ci voleva solo avvocatella e Fafò ci voleva stasera, eh. A Fafò se entra, lo giuro, lo faccio che non serve a Fafò, ti giuro. Io lo dico, Fafò, ho capito che la patatas va bene, però... e ogni tanto puoi anche venire a salutare, fratello caro. Sì, sì, non ti preoccupare, purtroppo io devo fare il derby qua, tu lo sai, Italia contro... Quindi è un, diciamo, un testa a testa, va.
Quindi non ti preoccupare, fra, vince l'Italia. Manteniamo alta la bandiera, fra. Facciamo tipo generale, stiamo in guerra. Che capo Catenini. State accorto. Vai piano, incorona. Attenzione dietro. Non ti abbassare, attenzione. No, no. Che capa. Ossia chinare. Fai attenzione però, eh. A volte è brutto rimanere così. Vabbè, incorona. Un fantasma. Bom, bom, bom. Non c'è nessuno. Vabbè, ci sarà il fantasma. State accorti. Fidarsi è bene, incorona, ma non fidarsi è sempre meglio, eh. La vita è infame. Già fatta. Ah, ma in serio. È fatta dal tuo fantasma. Bravo, Francesco, questo si mangia il lupo. Secondo me. Francesco, secondo me devi fare attenzione il lupo là. L'uomo nero scappa, Francesco. Il lupo nero vede è incoronato e fugge. Come la famosa barzelletta, fra. Ah, c'è l'uomo nero, non pensate a me, salvato. Te la ricordi, Francesco, sta barzelletta? Ah no, frate, la ricordi la barzelletta? Come? Amedeo, attenzione, c'è l'uomo nero dietro. Amedeo, c'è l'uomo nero dietro. Come fa Amedeo, Francesco? Non pensate a me, salvatevi. Non ce la posso fare, veramente, Francesco. Questa è una vecchia barzelletta proprio. Questa qua l'ho sentita da Biagio Izza al finale. Quando la dice lui, proprio mi schiatta lo faccia la patria. Non pensate a me, salvatevi. Quindi non sappiamo mai, ragazzi. È passato un'ora e 18 e i guardoni sono ancora dietro la tendina a guardare. Eh, Però che gusto ci sta a guardare e non partecipare? Dai, ragazzi, scrivete, vediamo chi siete, per me presentatevi. Ho capito che siamo pazzi, strani, però presentiamoci perlomeno. Non è che vi mangiamo. Franci, a volte mi preoccupa che li facciamo paura, non lo so. Posso dire, ma sti pazzi chi sono? Boh. Forse sarà questo, non lo so. Giuseppe, ah, mi copro, vabbè, ok. Mi copro, faccio l'angioletta, aspetta. Ho capito, forse hanno vergogna. Ok, vabbè, fra. Mi sto sistemando. Ecco qua. Faccio l'angioletta, vabbè. Ecco qua, va bene così, ragazzi, dai. Sto bene così, pigiamino in cotone, vabbè. Così non diamo scandalo. Vabbè, fra. Vedi, mi sono coperto, così non dite che sono scoperto, mo. Quindi potete parlare, mo, dai. Non vi mettete a vergogna, non vi mettete scuorno. Questo è il canale dei bruciati. No, no, qua stiamo appicciate proprio, fra che è diverso. Vabbè ragazzi, mi sono messo il pigiamino di cotone, quindi potete scrivere, mo. Se vi mettevo in imbarazzo, adesso non vi metto. Si vergognano. Vabbè, mi sono coperto, mo. Siamo in tenuta, oh, sto tutto bene. Mannaggia la miseria. Ragazzi, allora, pigiamino, come ve lo devo dire? Eccomi qua. Ecco, sono copertissimo, ragazzi, ciabattina.
Quindi ragazzi, più coperto di questo non posso stare, quindi non dite che sono, come dite voi, strano, eh? Sì, sì, vado a ninna, ninna e nanna proprio, Francesco. Sì, vado a fare la ninna e nanna, Francesco, non ti preoccupare. Se credi, te lo faccio credere, va buono. Sì, sì, già ho fatto la doccia, sto bello pulito, sistemato, ho fatto, sto facendo la preparazione atletica, mi faccio due pesi, quindi un po' di footing, un po' di corsa. Sì, sì, una specie di partita a calcetto, sì, è solo che si gioca uno contro uno, porta contro porta, capì, fra? Uno da una porta, un altro da una porta, uno contro uno. Di solito si fa quello 5-5, ma io faccio 1-1. Uno contro uno, tennis, bravo, sì. Io cammo a tennis, sì, bravo. Uno contro uno, sì, sì. Quindi dobbiamo dare il meglio, ragazzi, quindi sei più magro. No, questo l'ho comprato veramente per quello. Dovevo ricoverarmi al finale e non sono andato più, quindi. Vabbè, io fra sia a finale sono cicciottello, non è che io sia magro, eh. Quindi o lo metto a righe o lo metto normale, non cambia. Anche se devo dire la verità, mi va largo proprio sto cosa. Oramai l'avevo comprato ad aprile, quindi poi ho fatto la dieta e buonanotte. Vabbè, dai ragazzi, vi auguro pure io buonanotte, quindi abbiamo scherzato fino adesso, stasera ci siamo superati un pochino, quindi abbiamo fatto un'ora e 23 minuti di pazzi, quindi stasera abbiamo proprio sclerato di brutto. La pressione prima di giocare, sì sì, fra tutto a posto, ecco qua, ho controllato, sì sì. 120-80, va bene? Penso di sì. Sì, l'avevo comprato perché volevo ricoverarmi per fare questi esami, poi l'ho fatti privati e quindi buonanotte. Però adesso stasera mi sono messo il pigiama, poi fa troppo caldo, adesso lo tolgo di nuovo, quindi perché sinceramente non lo sopporto perché fa caldo. Quindi alla fine lo tolgo. Ciao, male la parola, dai. Vabbè, buonanotte ragazzi, fulminati, vi saluto, quindi come dicevo, come dice quello su TikTok, pisellone. Buonanotte, voglio. Quindi, Houston, ci sono problemi, la signora avvocatella ha fatto passo stasera, Don Alfonso si è perso con la patatas in... dove sta fra quello lì mo? Sulle Alpi sarà andato, non lo so. Ciao, incoronata. Quindi c'ho il cellulare qua, un cellulare lì per leggere i messaggi. Vabbè. Buona serata, ragazzi. Notte, Eufrasia, notte a tutti. Alfonso non allinea. Sì, sì, mi sa che la linea secondo me sta sui monti. Ah, ecco qua, in Val di Susa, si è perso in Val di Susa. Forse lì la linea non prende. Boh. Vabbè, buonanotte, ci sentiamo.